Non sarà proclamato lutto cittadino lunedì, nel giorno dell'ultimo saluto a Miriam Ciobanu. La 22enne di Onè di Fonte Travolta è uccisa la notte di Halloween da un coetaneo, risultato poi positivo ad alcol e droga. Lo ha comunicato il sindaco di Fonte, Luigino Ceccato. Sarà presente invece il primo cittadino insieme ai colleghi di San Zenone degli Ezzelini, Fabio Marin, e di Pieve del Grappa, Annalisa Rampin, nel giorno del suo funerale. In queste ore si stanno moltiplicando i messaggi di solidarietà ad una famiglia distrutta dal dolore. Soltanto ieri sera il padre di Miriam aveva raccontato la sua disperazione. Sono 3 giorni che non mangio. Come faccio? Non riesco a darmi in pace, non riesco. Mi sembra di vederla davanti agli occhi ogni momento. Non mi do pace, giro tutta la notte avanti e indietro. Perché mia figlia era tutto per me, tutto. Sull'emergenza stragi nelle strade della Marca si è pronunciato oggi anche il Partito Democratico. Serve un salto di qualità, scrive il segretario Zorzi, rafforzare la presenza delle forze dell'ordine, intensificare i controlli, ma soprattutto serve dare applicazione a quanto prescritto dal codice della strada, come da anni chiede l'Associazione Italiana Familiari e Vittime della Strada, con l'introduzione di percorsi obbligatori di educazione stradale nelle scuole. La tragedia di mia figlia serva a tutti i ragazzi come lei, aveva detto la madre Adriana. L'alcol non è un passatempo, ammazza le persone. Le parole del papà. L'alcol non è un passatempo. L'ignoranza fa male, ammazza le persone. Mia figlia non ce l'ho più. Per cosa? Per cosa? Ha distrutto me, ha distrutto sua sorella che non so come tirarla su e c'è anche una madre che è distrutta. La mia vita è stata dedicata per le mie figlie. Oggi come oggi non devo trovarmi una motivazione per riuscire a superare una roba del genere.